Al vuoto sinistra 5, corta, stacca forte, destra 2, più tonda, gira, lascia. La tertera guida, zio. Eh, ho visto, visto. Pela sinistra 5, pela destra 5, sento rumore anche. 150, sinistra 5, 50, stacca forte, inversione sinistra. Viene fino alla fine. Go. Inversione sinistra, eh, guava e a destra. Subito destra 2, galleria. 100. Pela sinistra, destra 4. Anticipa sinistra 5, lunga, lunga, lunga. 100. Sinistra 5, tieni. Per destra 5, piena, lascia credici. Dopo stacca chicane. Stai a sinistra, chicane, entra a destra per 3. Alla zebra, destra 4, lunga, la roccia chiude. 3, tonda, gira, lascia. Pela destra 5. Pela destra 5. Alla zebra, destra 5, corta. Ancora 50, destra 5, al vuoto dopo, destra 4, corta. Subito sinistra 4, tonda. Pela destra e a cartello, stai a sinistra, stai a destra, sinistra 4, lunga, chiude la fine. E per la destra, sinistra 5, subito stacca chicane, stai a destra, vai a sinistra. Destra 5, dosso, al cartello rovescio, anticipa a sinistra 4, tonda. 50, al cartello rovescio, destra 5. Anticipa a sinistra 5, lascia. E poi stacca forte, inversione destra. Sinistra 5, corta, e destra 5. 50. Stacca forte, sinistra 2, gira, forte. Vai sedero. 50, a destra 5. Destra 2, secca. E sinistra 2, secca. Destra 5, pela destra 5. Al cartello sinistra 4, corta. Subito pela sinistra, destra, sinistra 5. Dopo chiude 4. Alla zebra, destra 2, secca. Subito sinistra 2, tonda, gira. Alla zebra, destra 4, corta. E anticipa a sinistra 5. Anticipa a destra 4. E sinistra 4, corta. E sinistra 4, corta. E destra 3, secca. Subito sinistra 3, lascia corta. Destra 5, al cartello rovescio, diventa 4, corta. Anticipa a sinistra 3. E destra 3, tieni. Subito alla zebra, anticipa a sinistra 2, più corta. E destra 4, corta, doppia. Alla zebra, anticipa a sinistra 3, tonda, gira. Subito. Destra 3, tonda, lunga. E destra 4, corta. Alla zebra, a sinistra 2, più gira. E destra 5, corta. 50. Sinistra 5. Alla zebra, a sinistra 3, più corta, tieni. Quella a destra 5, 50. Chicano stai a sinistra e entra a destra per 3. Per la sinistra e a destra 5. Anticipa a sinistra 5, tieni, doppia. Per la destra 5. E anticipa a sinistra 5, 50. Alla zebra, stacca forte. Anticipa a sinistra 3, tieni. Dai che manca poco. Per la destra 2, tonda, gira. Non esagerare. 50. Alla zebra, a sinistra 5, più le 2, più le 2. Anticipa a destra 2, tonda. Sinistra 5, 100. Chicano stai a sinistra e entra a destra. Occhio, ecco qua. Che umido. Destra 5, al muro. Destra 5, corta, doppia. Anticipa a sinistra 4, più corta. Pela a destra 5, 50. Anticipa a sinistra 5, più le 4. Subito a destra 3, tieni e lascia. Non ce n'è più. Anticipa a sinistra 4, lunga. Alla barriera, destra 3, tonda, lascia. Ok, vieni giù, eh. Vai, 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 vai. Stop. 17,48.